Tra un po' lo tira. Va bene. Adesso saremo pronti anche a partire. Che è tutto Risparmio nel senso Di sotto abbiamo i tardivi. dalla regione, straniere della regione, le ASL, e potrebbero dare questi soldi ad altri malati gravi. E il risparmio comunque l'ha già quantificato. Prego. Dunque, mio marito si chiama Salvatore Usara ed è il segretario di Viva la Vita Sardegna Onlus e anche del Comitato 16 Novembre, che è il comitato nazionale che va a Roma per le proteste dei malati gravi e gravissimi. Noi siamo qua perché le promesse che ci dovevano dare non sono state ricevute, non sono state mantenute. Ok. E poi anche cioè le promesse dovevano essere prima di tutto i soldi dei caregiver, che sarebbero i familiari o chi assiste il malato 24 ore su 24, perché a quanto pare la circolare non è stata delineata bene e i comuni ci stanno chiedendo cosa facciamo durante le 24 ore. Nel senso che se noi ci riposiamo non ci devono stare soldi per il momento di riposo, non so, una cosa di questo genere, oppure non lo so, io per esempio come caregiver mi faccio le commissioni per mio marito, porto le buste paghe al comune e queste cose, quindi io ci lavoro 24 ore su 24. Se qualcuno dei ragazzi non sa fare qualcosa di particolare, allora chiamano me, io devo correre per assistere mio marito.